Il tesoro è inviolabile senza contare che poi c'è la San Cennario investigazione che protegge anche i nostri vattaporti o vattaporti Mi servono per il martin Non rispondiamo di cosa potrebbe capitarvi La metà sono di papà E che cosa vuoi insinuare? Che tiene una fortuna che fa schifo Ma tu sei schifezza Una schifezza, una schifezza di un uomo No, no, piano, piano Tre giorni E voi tenete gli spazi di tensione Fermi se... Pe pa, pe pa, pe pa, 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 pa Magrella, l'amica è nostalgia No, è cazzo musso E non schiverà chi l'ha visto Perché tanto a me non mi hanno visto Voglio che tu rubi il tesoro Il tesoro di San Cennaro A Polizia Corita it no Eh, ma cacabrice sì Che vuoi passare un guaio? Sì, io voglio passare un guaio Poliziotto per l'occasione È professore da sempre La ripena! E tirate solo che ce l'ha urlato Vai vai Ammazzali Salvi il tesoro di San Cennaro